Dolomiti Venete e Trentine sfondo delle Olimpiadi invernali del 2020 a dare l'annuncio dell'intenzione di presentare la candidatura da Conegliano il presidente del Veneto Luca Zaia. A ospitare l'evento sarebbe una rete di località, sfida aperta dunque a Torino, la cui candidatura sostenuta dal sindaco del Movimento 5 Stelle Chiara Appendino è stata benedetta nelle ultime ore anche da Beppe Grillo, che invece aveva bocciato Roma. E chissà cosa ne dirà Matteo Salvini, segretario federale del Carroccio, anche lui favorevole alla discesa in campo del capoluogo piemontese. Olimpiadi invernali 2026, il Veneto valuta l'opportunità, ma lo farà, di presentare la candidatura assieme a Trento, la provincia autonoma di Trento e di Bolzano. Lo facciamo per un'Olimpiade assolutamente rispettosa dell'ambiente, un'Olimpiade che vuol mettere in rete tutto quello che abbiamo come Veneti e Trentino Alto Adige, 1300 km di piste, e impianti d'eccellenza, e soprattutto saranno le Olimpiadi dell'UNESCO, perché lo scenario nel quale si dovrebbero svolgere le Olimpiadi è il patrimonio dell'umanità, le Dolomiti. I contatti tra il Veneto e le province autonome di Trento e Bolzano ci sarebbero già stati, ha spiegato Zaia, e presto si tornerà a sedersi attorno a un tavolo per iniziare a lavorare sulla presentazione della candidatura. D'altro canto Trento aveva già lanciato l'idea a Bolzano dopo la bocciatura da parte dei tirolesi della candidatura di Innsbruck. Siamo in grado, ha aggiunto Zaia, di proporre un'Olimpiade 2020 che porti in eredità i campionati del mondo 2021. Un'Olimpiade pulita contro la cementificazione per la costruzione di nuove infrastrutture, compatibile sotto il profilo ambientale con le montagne di casa nostra, che farebbero sfoggio anche della loro storia. Zaia già le ha battezzate le Olimpiadi dell'UNESCO. Insomma, Torino è avvisata.